Quest'anno... Dai, andiamo a cambiare Ciao Io mi ricordo le partite a pallone con lui però Una volta faceva anche finta di correre Come mai sei qui stasera? Ogni tanto ti si vede correre Per fare un girettino Darei una dimostrazione di classe? No, no, oggi proprio no In bocca al lupo icia La morte In poi Non è grave Non si cerca di colpere Ecfarci brauchen Non è finito Che sono Grazie No No Grazie. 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 Forza forza. Via, via, via. Questa è percorso. Vai, vieni, vieni. Non fa bagnato. Non fa bagnato. Sennò mi ce l'ha indirizzo un'altra conoscenza mia, sì. Bravo vince! Ci ho detto la frego, ho detto che ho così decantato la sua casa e il suo giardino, ho detto che vi faccio morire di invidia a tutti quanti. Ciao, ciao! Bravo Lampi! Allee ragazzi, bravi! Allee Federico! Allee Federico! Grande! Bravo Fede! Allee Renzo! Allee Rocco! allee Rocco! Allee Rocco! Allee! Vai, Ale, dai Ale, dai! 내�retto? Vai, Monica! Dai, Vali! Vai, Vali! Vai, Vali! Vai, Vito! Vai, Vito! Vai, Carlo! Vai, Carlo! Dai, Carlo! Dai, Vimo! Dai, Luca! Vai, Vali! Dai, Vali! Vai, Vali! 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 Guarda che non hai la divisa, non puoi dare ordini! Non hai la divisa, non puoi dare ordini! Vali! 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 Ja, sei poi, gioce, che... Vali! Vali! Non è la cosa, se... Ehi, vai! Ehi, vai! Ehi, vai! grande merdi 11 vai mohammed Forza! Vai Adriano! Scusate! Mi rischi? E no qua no! Scusate! Dante, dai! Forza! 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 Che pei più lusoli! Overezzo! Paterino, forza! Allé, Roby! Allé! Allé, Roberto! Paterino, forza! Grande, Enrico! Paterino, forza! Il 31 prima! Allé, Mohamed! Allè! Di qua! Di qua! Destra per voi, destra! Di qua, di qua! E destra per loro! ma non ci vedo non ci vedo però quando non ti vedo troppo dai Valerio c'è una bandierina rosso è tutto corto ciao non sa come girano dai Giuseppe dai dai che è finita dai no adesso vi passano ancora dal lato posto? di là si è la fine quando arrivano di là è l'ultimo allora che minuto è? allora mi sposta ancora di lì sono partiti da 23 minuti dai Cezio dai soffri un po' adesso adesso che da soffrire dai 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 Paolo dai dritto dai dritto dai dritto passato dai Daniele dai dai Daniele dai dai Daniele dai Daniele dai Daniele A destra, a destra. All'è, all'è, ragazzi. Dai, stai, tieni duro, dai. Dai, Veronica, dai, non mollare adesso, eh, dai. All'è, Chiara. Ecco, dai, dai, che finisco, dai. Dai, Nadia, dai, Marco, dai. All'è, all'è, all'è. Destra, destra. Dai, Enrico, Marco a 30 metri, dai che lo vai a prendere. Dai, Michele, che è accorciato, dai, dai. Vai, vai. Dai, Gianna. Allora, come sono quei fatti che si arriva l'arrivo? Allora il carro! Vai Daniera! Dai Remo! Dai Remo! Dai Remo! Allora! Dai che stai andando bene! Dai! Allora! Dai! Allora, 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 allora. Allora, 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 allora. Allora, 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 all 3 4 km ragazzi, dai, dai, vai! Solo qua, solo qua! Sono 2 su 4.000, dai! Alei, Marietto! Scusi... Alei, Alei, Silisero, Alei! Vai Domenico, dai! ...dai! Bravi, bravi, dai, portavo! Dai, vai che è finita! Vai ragazzi! Vai, Lele! Dai, dai! Dai, dai, vai! Dai, dai, Manu, vai, mira! Dai, dai, Manu, vai! Dai, Gamba! Dai, che buono! Dai! Dai, forza! Dai, non volare adesso, dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, che buono! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, vai, dai, dai, dai! Vai, Enrico, vai! Dai, Enrico, io fanno! Vai Mohamed! Vai Mohamed! Vai, vai, non volare, non volare! Vai, vai! Vai, vai, forza che pinta! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, Antonio! Sei grande! Vai! Vai, Adriano! Vai, Antonio! Vai, Filippo! Vai! Vai, Filippo! Vai, Antonio! Vai, Antonio! Vai, Antonio! Vai, Antonio! Vai, Antonio! Vai, Antonio! Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 ti ho visto. grintoso. e frutti. a tutti. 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 . a tutti. a tutti. a tutti.